Ma sei sicura che ce la farai qui da sola? Non ti preoccupare, adoro i nostri cavalli Vai tranquillo, tra poco arriverà Maria Ok, ciao amore Ciao caro Ciao Ah, che bello stare in campagna, aria fresca Barbie, ma non c'è campo qui? Però guarda che bello Ma tu come ti senti? Hai la panza già così grande Sì, tra poco conosceremo il nostro figlio Potresti aiutarmi che devo dare da mangiare ai cavalli? Io vado a portare il fieno e tu vai a portare un po' d'acqua Certo Barbie, ok E per voi cavallini Oh, quanto è pesante Barbie, ma che fai? È troppo pesante per te Hai ragione, devo riposare un po' Tranquilla, riposati Faccio tutto io Con i cavalli qui tutto è finito Barbie Mi si gira la testa Ma che faccio? Ma non posso chiamare neanche l'ambulanza Barbie, Barbie, ti prego, ti prego Barbie, mi serve un po' d'acqua Barbie, così va meglio Non funziona Oh Barbie, meno male, mi hai fatto spaventare Oh, il bimbo è molto attivo oggi Ehm, aia Bisogna andare all'ospedale Però come ci andiamo? Hm Avete ragione Il carro No, no, Maria, ma che fai? Non mi dire niente Che strano odore Sa di cavalli Finalmente siamo qui Barbie, come mai sei in carro? Sì, Teresa, il mio bimbo è molto attivo oggi Mi sento male Vieni qua Ma questa puzza di cavalli Sì, perché adesso viviamo in campagna Con Ken Adesso vediamo Oh, ciao, bello Ma come sapete che è un maschio? Non sono sicura Però adesso possiamo vederlo Mi serve questo Apri la bocca Così Brava Oh, congratulazioni Sarà una femmina Che bello E mi sa che sta arrivando Aia, aia Tranquilla Barbie Non ti preoccupare Barbie sta partorendo Tra poco vedremo un bambino Oh, una bambina Amore Dov'è la principessa di mamma? È bellissima Siediti Barbie Siediti Barbie Scherzo È con voi ragazzi Ci vediamo molto presto Ciao, ciao Chiamiamo Ken Ciao Sì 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 Sì